che io ricordo il solo commento su questo manifesto della gioventù eretica. Eretico Zonacchi si vuole dare, ma giovanoso. Dice, se in tre fate una somma abbastanza prossima al millennio, no? Che io ricordi fu questo l'unico commento. Probabilmente era molto in anticipo sui tempi, probabilmente non esistevano contesti di accoglienza che potessero appunto riconoscerlo e valorizzarlo. Fatto sia che il libro ricompare e forse compare per la prima volta soltanto oggi, in seguito al riconoscimento che è stato fatto da parte di Roberto Spano, del suo movimento e di Maurizio Parlante. Ancora una volta mi viene da dire, le cose nostre vengono riconosciute in quanto viste con gli occhi di fuori. Ancora una volta. È un libro importante non solo per le tematiche che tratta il rapporto all'angolazione, che si è presente in misura forte, certo, ma non è l'unica, il rapporto all'angolazione della decrescita felice. È un libro importante perché rimanda, e direi che rimanda con molta forza, al resto della produzione di Eliseo. Eliseo io credo che fosse, oltre che un pensiero politico appassionatissimo sempre, è irriducibile, non ha mai rinunciato a essere uomo politico e a cercare la politica come sola dimensione accettabile di vita. Direi che è sempre stato anche un archeologo, metterei le virgolette accanto a questo termine, un archeologo ermeneutico sottilissimo e penetrante del nostro passato con particolare predilezione nei confronti di quello che certo è stato da sempre il più studiato, ma anche da sempre il più frainteso, e cioè il passato nuragico. Intendiamoci bene, era un nostalgico Eliseo, permettetemi, manco per le palle, no? Eliseo non ha mai, prima di tutto, esorcizzato la nostalgia. Questo tipo di ricorrente, circolante, ossessivo esorcismo della nostalgia è un'invenzione della modernità, è un'invenzione dello sviluppo, è un'invenzione della crescita, è un'invenzione, avrebbe sottolineato Eliseo, del PIL. Sapete che cos'era per Eliseo il PIL, la modernità, lo sviluppo, la crescita? Erano, per usare un termine che ricorre molto nel suo romanzo, Il capezzolo di pietra, era un infelicissimo inventore di titoli Eliseo, no? I suoi titoli sono sempre orrendi, sballatissimi, no? E tradiscono molto, direi, in profondità i testi, ma chissà perché aveva sempre questa disposizione, questa vocazione
al titolo fallimentare e sbagliato. Un termine che ricorre molto in un pezzo di pietra è l'ordigno. L'ordigno che poi è lo Stato, l'ordigno che poi è la città, l'ordigno che è poi sempre la superfettazione dell'abbandono di equilibri già comprovati e collaudatissimi come equilibri molto fecondi in vista di oltrepassamenti che sono quelli della crescita e dello sviluppo. Appunto, queste cose erano ordini nel senso, come dire, bellico del termine, cioè erano delle bombe, erano degli esplosivi, erano delle cose, degli strumenti devastanti precisamente in quanto all'interno di quegli equilibri collaudati che avevano spesso costituito i contesti del passato, rispetto a tutto questo, certo, erano il rovescio, il contrario. Erano le direzioni contromano in senso